Era il minimo che potessimo fare. La tua tecnica di combattimento è perfetta, Coriù. Abbi cura di tua madre, mi raccomando. Mi verrete a trovare in Cina, vero? Dov'è Soutemaru? Ehi, che ci fai qui? Vieni a salutare Coriù. Chi aspetta quello a tornarsene in Cina? Ti dispiace molto, eravate diventati grandi amici, non è così? Tutti a bordo! Buon viaggio! E fate attenzione ai pirati! Arrivederci! E grazie per tutto quello che avete fatto per noi! Speriamo di aderci presto! Aspettami, Coriù! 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 Addio, Soutemaru! Non dimentic... Non dimenticarmi! Coriù! No, tu sei nel mio cuore! Te lo regalo! Coriù, addio! Coriù! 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 a il è il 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 il